E va bene, Mattia, ti assolvo di tutti i tuoi peccati. E per penitenza vediamo un po'. Quanto fa? 720 atti di dolore. Non si può fare un po' meno. Con tutto quello che mi hai raccontato. Vabbè. Ciao, prete. Ciao. Ci vediamo domani al mio matrimonio. Eh, Mattia? Sì? Ma tu l'ami questa fedora? Perché mi fai questa domanda? Il matrimonio è una cosa importante. Per sposare una donna la devi amare veramente. Certo che l'amo. Allora hai sentito il coro degli angeli. Cosa? Quando un uomo ama veramente una donna, senti il coro degli angeli. Ma io non l'ho mai sentito questo coro degli angeli. Tu l'hai sentito? Una volta, prima di farmi prete. Mi sono innamorato di una donna meravigliosa. E ho sentito il coro degli angeli. E perché non l'hai sposata? Era la suora. Vuoi tu, Fedora, prendere per tuo lesittimo sposo il qui presente Mattia? Sì, lo voglio. E tu, Mattia, vuoi prendere per tua lesittima sposa la qui presente Fedora? Mattia. Cosa c'è? Cinini, figliolotto, ho fatto una domanda. Ah, scusa, ero un po' distratto. Stavo pensando a... Pensando a? Niente, pensavo a, punto. La frase finisce lì, non è che va avanti. Vai avanti. E tu, Mattia, vuoi prendere per tua lesittima sposa la qui presente Fedora? Questa però è la stessa domanda di prima. Uguale, identica. No, perché mi sembrava che avessi aggiunto qualche cosa. Insomma, lo vuoi o no? No, perché mi sembrava che avessi aggiunto qualche cosa. È una bambina, gioca. E va bene, sarà una bambina. Ma questa sta svolgendo una cerimonia, una funzione, cocca mia. Ma mica è colpa mia se c'è il traghetto. Il traghetto? Eh, sì. Che traghetto? Che traghetto? È quello per la Danimarca. E siccome c'è un traghetto che parte per la Danimarca fra due ore, io lo devo prendere, vero Claudio? Eh, certo. E allora non posso aspettare la fine della cerimonia. E prima volevo baciare lo sposo. Posso, papi? Beh, mi sembra che non c'è niente di male, no? O no? Eh. Vedi in botù? Oh! Alleluia! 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 Ma tu non senti niente? Io no, io no. Non senti gente che canta, che fa un... No, e tu? Io sento un macello di angeli che mi invade da tutte le parti. Mattia! Vattene, Dash. Vattene, Dash.